C'era una volta che non ci sarà più. Bastava un suono sordo, lontano, un fumo acre, un sole, un nome con anche solo una lettera uguale, una bambina che sorrideva stretta contenta alla mano di sua madre. C'era, te l'avrei fatta vedere, solo fossi stata lì, solo fossi stata mia 5 minuti, 5 ore, 5 giorni. T'avrei mostrata a te stessa, tu mentre passavi aggredendo con dolcezza lo spazio, con delizia, il sorriso mio mentre ti vedevo, tu gambe, tu spalle, tu mani, tu dita, tu bocca, tu goffa e sensuale che Dio mio, come facevi, come fai, non l'ho capita ancora. C'erano giorni che non ci saranno più. Le mani sul petto a non farlo scoppiare il cuore, sotto il dialogo non detto dei vapori, dei cartoni, dei contorni, dei ritorni, io che parto, tu che scrivi, tu che leggi, sorridi, rispondi, distinto, stretto a un gioco di una storia inesistente, come facevo a non lasciarti aperta la porta che sta lì che la guardo, vedertela chiudere, centimetro dopo centimetro, ma che fine, che c'è fiato, che incanto, che gioia, che speranza, che voglia di scoprirti, smarrito nel mio improvviso incalzante, incessante, pensarti, svegliarmi, pensarti, dormire, pensarti, sognare, pensarti, mangiare, pensarti, partire, pensarti, tornare, pensarti, vestirmi, pensarti, ridere, pensarti, bere, pensarti, sedermi, pensarti, un altro bicchiere, pensarti, dirti basta, pensarti, cercarti, pensarti, non trovarti, pensarti, non sfiorarti, pensarti, non baciarti, pensarti, non toccarti, pensarti, non amarti, pensarti, pensarti, pensarti. C'era una volta che non ci sarà più nessuno a cui raccontarla, la storia innecessaria, fuorviante, di me, di te, di noi, di tutti quelli intorno a noi, noi figli barbari smarriti di un'epoca bella. Ci sono state notti che portateli via con te, in cui mi svegliavo spaurito, sudato, voglia di gridare, la macchina che slitta, nelle narici l'odore del tuo corpo, nella lingua il sapore della tua bocca, che chissà che odore e che sapore hai. Dammi l'acqua, fammi bere, fammi dormire, non avere paura dei miei deliri senza delitti, dei miei sogni senza diritti, del mio impazzire lento e finto. E ti ricordi quella volta che non c'eri e io tremavo, fuori la neve, chiuso in un'ansia di morte, chiusi gli occhi, tu entrasti, le mani tra i capelli, lenti, ondeggianti, la fronte, le mani calde, il sonno che arriva, il respiro che respira, buonanotte, torna presto, il buio, e di nuovo il sole, che sale sulle saline distese del così sia, e torna portando un carico di frasi, una dietro l'altra, torno a sorridere versi, a recitare i sentimenti che persi, dietro le vetrine amare degli occhi, si susseguono senza pentimenti, decido all'istante la parola giusta e la scansione aritmica dei miei peccati, amati fino a non rifarli. Vorrei donare a chi distratto legge la gioia statica dei non eventi, la calma inquieta che mi perseguita e tutto il friabile dell'esistenza. Lo strazio del vederti andar via, dalla casa dove non abbiamo abitato, sull'autobus su cui non t'ho seguita, dalla stretta delle mani al buio che non ho mai stretto, dalle prepotenze ossessive delle mie parole fragili.